Amici, per cortesia, adesso vi voglio raccontare un po' una storia. Fate un applauso al grandissimo Phoenix Assistant. Grazie Mike. Ok, io non lo so se voi avete, tutti noi abbiamo avuto un idolo nella vita, no? C'è chi aveva Holly e Benji, quelli che sono nati a fine degli anni 70. Pensate che l'altro giorno ho chiesto qual era il vostro idolo? Uno mi ha risposto Silvio Berlusconi. Infatti stavo pensando di non chiederlo più. Vabbè, ma questa è un'altra storia, dai. Visto che io ero un bambino strano, io non avevo idoli normali. Il mio idolo è sempre stato un chitarrista di Chicago che si chiama Louie Bell. E ha suonato con me nel mio ultimo disco in un pezzo che ho scritto io, che è questo. Quindi io questa cosa non vorrei tenerla per me, vorrei condividerla con tutti voi, ma potremmo suonare questo pezzo assieme, ma siamo già in topi che non sappiamo questa canzone. Quindi adesso qualcosa mi inventerò, però prima vi devo chiedere una cosa, per vedere se avete trovato il cuore da che parte sta. Basta dire solo un yeah, ya o quel cazzo che volete. Vi saluto, are you ready for the blues? Yeah! Are you ready for the blues? Yeah! Oh Beppe, hanno ritrovato il cuore. Adesso voglio sentiamo le donne come solo loro, perché loro hanno gli appunti. Donne di Bitonto, ready for the blues? Yeah! Faccio anche qualche ibrido in mezzo, eh. Ok, mi sembra che da là in fondo abbiano... Me lo fate un'altra volta? Ready for the blues? Yeah! Ok. Questo è il primo omaggio di Lubecca. Ok, adesso datemi una mano. L'importante è fare casino. Anche con le mani, con i piedi, sbattere la testa contro il tavolo. È sabato sera, dai, mo! Ok, fai quello vuoi. Now where I stand.
Yeah, it's no going. Yeah, love me, baby. For well done, no, are you ready, man? Un altro pezzo di Sirena, ma che stava nel presente disco che si chiamava Going to Chicago. Come ho detto prima? No, l'ho detto mai un'ora fa. È tutto
tutta una questione di cuore se sei il blues abitonto, è tutta una questione di Mr. Beppe Ranieri, fatevi un applauso. Bravo. Vuoi chiamare lui? E Nicola fa un pezzo con noi? Perché questo è lo spirito del blues. A Beppe si è messo il cappello apposta che è un po' come la chitarra di... Ci vogliono qui 45 minuti ma siamo molto veloci. Solo per il cappello si merita un altro applauso. Dai, non siamo avanti, è sabato sera. Allora vi presentiamo qualcosa deciso giusto nel primo pomeriggio, uno shuffle, un blues shuffle, una versione di Eric Clapton di Before You Accuse Me con il finale della bellissima Sweetheart Chicago, solo per Bitonto di Al Corvo Torvo con la Matteo Sansonetto Blues Review, per me è un grandissimo orgoglio, per me e per il mio amico armonicista Nicola Sicolo, Before You Accuse Me. Me
Dal Blues Made in Italy, di cui abbiamo qui una rappresentanza come consigliere di amministrazione, Matteo Sansonetto, dalla South Italy Blues Connection del Sud Italia, dal Blues Magazine a livello nazionale e dalla European Blues Challenge. Quindi questa serata fa parte di un circuito alla grande, come diciamo noi qui a Ritorto. Grande lui, diciamo anche bene.
appunto. Lui è un grande uomo, sicuramente un grande musicista. Grazie Matteo per essere qui con noi. Grazie a te, Beppe. Ok, adesso che abbiamo fatto un pezzo un po' corale, vorrei fare un altro pezzo che è presente nel disco. Un altro pezzo un po' lento, perché Beppe ci ha fatto sudare quei 4-5 kg. Nicola ne ha sudati 6, tutti nella barba. Infatti adesso è più corto. Il pezzo si chiama Let's Read It Out, che è un bel titolo ed è importante. Talk to me and tell me what's on your mind. Don't ever tell me everything is okay, 'cause if it was, let me for me cry. You toss and tell me, can you send a lady? Sit around all alone. Now how in the hell you expect me to understand? And I don't know when I'm wrong. Let's read it out, baby. Let's read it out. For the last part of knowing when you want to pill, I can tell something just wasn't right. Why you turn your back to me and you cover your ears when you didn't say goodnight? Your toes and turning are gonna be running, baby. Just send a word, I'll leave you alone. You'll never cry your eyes out, baby. You and me, how are we getting on? Read it out, baby. Let's read it out, baby. You didn't ever say goodnight.
got cars and turning. I gonna be around, baby, baby, to say the world I live in alone. Rock me, baby, and the honor rock me low. Rock me,